Buonasera a tutti, benvenuti a questa lezione dell'Università della Terzietà di San Luri, Tutte San Luri, che sarà dedicata ai giganti di Montepramo. Quindi parleremo di archeologia della Sardegna, inquadrata nel periodo che vede la fine dell'età del bronzo, quindi il bronzo finale, i primi decenni del primo ferro, quindi siamo intorno al IX secolo a.C. e va avanti per qualche secolo. Quindi vedremo una necropoli e vedremo cosa è stato fatto in questa, diciamo, in questo sito che vede la comparsa di statue a grandezza naturale scolpite con pietra locale. Il tempo di fare una condivisione con l'Uni3 di San Luri. Ecco, la diretta è iniziata. Quindi saluto tutti, saluto le allievi naturalmente dell'Uni3. Vado subito a condividere le immagini perché sarà una serata in cui avremo tanto da mostrare e quindi dedichiamo subito il nostro tempo all'esposizione, ecco, delle immagini che caratterizzano appunto questo sito. Come vi ho detto, siamo nel primo secolo del primo millennio a.C., quindi intorno al 900 a.C., e in Sardegna compare una necropoli nella quale sono tumulati dei defunti che sono caratterizzati da sepolture differenti da quelle che si usavano prima. Abbiamo visto nelle lezioni precedenti che la civiltà nuragica durante tutta l'età del bronzo sviluppa delle architetture monumentali che sono i nuraghi, edifici per i vivi, e le tombe di giganti, edifici per i morti. Ebbene, entriamo in una nuova fase della civiltà nuragica in cui scompaiono tutte queste architetture giganti e cambia anche il rituale funerario. I defunti passano a sepolture a pozzetti, quindi delle sepolture dove non c'è nulla di monumentale e semplicemente vengono infilati in piccoli pozzetti ipogeici che poi con l'andare del tempo vengono leggermente modificati, realizzando delle lastre di contenimento in arenaria locale che vanno a formare un piccolo sarcofago che noi chiamiamo cistallitico, che viene poi diciamo allineato ad altre sepolture fino a formare un lungo viale funerario dove vedremo che in un secondo tempo, diciamo circa un secolo dopo, viene monumentalizzata all'aria e vengono posizionate appunto queste statue a grandezza naturale che noi chiamiamo giganti di Montepramo. Andiamo subito a vedere come era fatto questo cimitero, questa necropoli che vi ricordo si trova nell'Oristanese, esattamente nei pressi di Cabras, lungo la strada che da Oristano porta verso Tarros. Per chi è della zona sarà molto facile giungere fino a questo punto, il sito è facilmente raggiungibile, c'è la strada che passa proprio a fianco e vediamo che si tratta appunto di una collinetta e in questa collina nella parte digradante, quindi nella parte bassa, quasi pianeggiante, quasi a contatto con il terreno sterile che si trova sotto, troviamo appunto questa formazione di piccole fossette che contenevano i defunti. Vediamo qua il sito di Montepramo in queste immagini e alcune immagini che abbiamo la fortuna di vedere perché ci sono state messe a disposizione dagli archeologi che hanno effettuato gli scavi e hanno pubblicato appunto i loro scavi in una serie di libri, di testi. In particolare mi riferisco ad il compianto Alessandro Bedini, che è venuto a mancare poco tempo fa, a Carlo Tronchetti, Emino Usai, Momo Zucca, insomma ci sono diversi studiosi che hanno approfondito le indagini in questo sito e quindi abbiamo la possibilità oggi di vedere sia le immagini degli anni 70, quindi fino agli anni 70, quando a scavare furono Tronchetti e Minusai, sia lo scavo del 2014 portato avanti sotto una direzione diciamo
composta da vari personaggi anche dell'università, e quindi vedremo nel 2014 cosa è stato fatto fuori, perché c'è stata un'indagine anche col georadar da parte di Gaetano Ranieri, che ha consentito di individuare insomma alcune anomalie che hanno consentito di fare degli scavi un po' meno invasivi e con dei risultati veramente eccellenti. Allora, la necropoli del Sinis, vedete, è composta da delle campagne di scavi effettuati, come detto, da diversi archeologi, e in questa immagine vediamo subito che lo scavo più antico fu effettuato da Alessandro Bedini, che portò alla luce una necropoli del primo ferro, quindi non caratterizzata da tombe di giganti che ormai andavano in disuso, ma portò in evidenza delle tombe a pozzetto, quindi si limitò insomma a far conoscere questa necropoli che si aggiungeva alle tombe a pozzetto scoperte da Giovanni Ugas nel Tempio di Antas, sempre negli anni 80, e ad altre tombe a pozzetto che sono state trovate lungo la costa vicino a Porto Vesme. Ebbene, questo scavo ha consentito appunto di capire che siamo davanti a una nuova organizzazione sociale, un nuovo modo di pensare della civiltà nuragica, e quindi vediamo come negli anni si è proceduto in questo diciamo, cimitero, in questo luogo per i defunti. Lo scavo Bedini avvenne alla metà degli anni 70, siamo nel 1974-75, fu un agricoltore del posto che chiamò la soprintendenza e disse appunto: guardate che in questa terra, in questo spazio, ci sono delle pietre che sono state lavorate dall'uomo, quindi sarebbe bene che venite a controllare, perché potrebbe essere un sito interessante. Negli anni 70, dopo lo scavo Bedini, arrivò un'altra campagna di scavo, quindi fu finanziato un altro scavo con Carlo Tronchetti ed Emilio Usai, che andarono lì e misero in luce un allineamento di sepolture leggermente diverse da quelle dello scavo Bedini. Allora, diciamo subito che siamo davanti a un cimitero che presenta dei defunti anche del X secolo a.C., quindi le statue compaiono in un secondo tempo. Dovete pensare a un cimitero che viene usato in più fasi, e in una di queste viene anche monumentalizzato con le statue, quindi non sempre le statue sono cronologicamente inquadrabili come i defunti, quindi dipende dalle tombe che stiamo scavando, quindi lo scavo è abbastanza complesso e bisogna cercare di indagarlo con molta attenzione. Lo scavo di Tronchetti, vedete, va ad affiancare la zona scavata da Alessandro Bedini e porta appunto alla luce queste sepolture leggermente differenti, perché sono diciamo protette da delle lastre in arenaria che vanno a definire i pozzetti all'interno dei quali si trovano i depositi. Nel 2014 poi, qui a sinistra vedete l'area scavata, l'ho chiamata scavo Zucca per diciamo semplicità, ma in realtà hanno partecipato, come ho detto prima, Nino Gai, Gaetano Ranieri, insomma, sono stati vari studiosi che si sono alternati nella ricerca dello scavo Zucca, e quindi tutti e tre questi scavi hanno portato alla luce dei reperti assai interessanti che stasera andiamo a vedere. Allora, iniziamo con le fotografie che mostrano lo scavo Tronchetti, chiamiamoli scavo Tronchetti, scavo Bedini, scavo Tronchetti e scavo Zucca, per capire che sono tre campagne di scavi differenti. Allora, lo scavo Tronchetti, vedete, sopra vediamo il piano di calpestio, quindi parliamo di uno scavo di poche decine di centimetri, perché immediatamente si è arrivati allo strato interessato dalla necropoli, che addirittura mostra i segni dei mezzi meccanici, perché è un terreno fertile, quindi un terreno che poteva essere coltivato, e quindi presenta tutti i segni degli aratri che sono andati a intaccare insomma le pietre superficiali che andavano a formare questa necropoli.
Qui vediamo i due tipi di sepolture. In alto le sepolture dello scavo Bedini, vedete, sono delle semplici tombe a fossa circolare, sono profonde 60-70 cm. Qui ho scritto, vedete, tombe a pozzetto del 900 a.C., quindi siamo proprio nel primo ferro, nel passaggio proprio tra l'età del bronzo e l'età del ferro. E si tratta di tombe assai semplici, vedete, ricoperte poi da pietra, e il defunto stava lì dentro. Invece lo scavo Tronchetti ha portato in evidenza, vedete, delle tombe realizzate il secolo successivo, quindi siamo intorno all'800 a.C., e come potete notare il sepolcro è diciamo, protetto da delle lastre quadrangolari in arenaria locale, perché proviene dalle cave dell'Oristanese. Queste tombe poi avevano all'interno il defunto posizionato in posizione rannicchiata. Eccolo qua il defunto, vedete qui c'è una bella ricostruzione del sepolcro, vedete, veniva scavata praticamente una fossa e il defunto viene posizionato in questo modo. Tenete conto che erano inumati, quindi quando le parti molli terminavano la loro vita, diciamo che si scioglievano le parti molli, è capitato che la testa ruzzolasse giù, quindi la colonna vertebrale non era più in grado, con la mancanza delle parti molli, di mantenersi nella posizione alta e quindi cadeva giù. Questa è una fotografia appunto che mostra lo scheletro del defunto ancora in posizione, vedete? Quindi ci sono delle fotografie che hanno immortalato tutta questa vicenda del cimitero di Montefrano. Sulla destra in basso vedete una parte dello scavo dove si notano le due differenti sepolture, le sepolture a pozzetto nel lato sinistro, sepolture a fossa per nulla monumentalizzate, semplicemente ricoperte con delle pietre, mentre sulla destra si intravedono già diciamo un filare di queste sepolture a cista litica che sono quelle appunto che hanno caratterizzato la vita del cimitero intorno all'800 avanti Cristo. Lo scavo del 76 appunto è stato condotto diciamo abbastanza bene, nel senso che ha dato dei risultati di rilievo, sono stati catalogati gli scheletri, sono state catalogate le tombe, è stata data diciamo una prima visione complessiva di questo cimitero e quindi è stato facile per gli archeologi che si sono alternati successivamente in questo scavo prendere il quaderno di scavo di Alessandro Bedini, studiarli e capire come bisognava intervenire. E appunto con gli scavi di fine anni 70 di Tronchetti Usai si è portato alla luce questo viale funerario, anche se in realtà non è proprio un viale, però diciamo un serpentone di sepolture che progressivamente, probabilmente quando i defunti venivano a mancare, venivano tumulati in questo cimitero. Potete notare qui anche questi blocchi quadrangolari che andavano a essere sistemati come tappo di chiusura delle sepolture e quindi dovete immaginare che gli scheletri si trovavano appunto in questi pozzetti e dobbiamo subito vedere la differenza fra le tombe di giganti che sono monumentali, visibili dall'esterno, quindi si sono conservate anche bene, perché diciamo che gli scavi agricoli le evitavano in qualche modo. Invece stiamo entrando in una fase dove nella Sardegna questo rituale funerario che vede dei piccoli ipogei all'interno dei quali sono conservati questi defunti, è facile con i lavori agricoli sconvolgere queste tombe, portare via tutto e quindi le perdiamo. Quindi le tombe di giganti sono molto numerose, soprattutto perché erano visibili ed è stato possibile salvaguardarle. Queste sepolture, la maggior parte delle volte, diventano invisibili, nel senso che non si trova più nulla, soprattutto quelle
più antiche, quelle dello scavo Bedini, che erano semplici tombe a fossa, quindi non c'era nessun tipo di pietra che poteva proteggere i defunti. Ecco, queste sono appunto delle fotografie fatte durante lo scavo di Carlo Tronchetti. Vedete, qui c'è diciamo, un viale che era quello che era possibile percorrere, dopo vedremo la ricostruzione e si capirà meglio, un viale che era possibile percorrere. Lungo questo viale, vedete, c'è un muretto di protezione che fa sì che la necropoli sia sopraelevata di qualche decina di centimetri. Poi ci sono le lastre di chiusura del sepolcro e le statue erano posizionate sopra queste lastre. Qui si nota anche un manuffatto abbastanza grande, vedete, cavo all'interno. Questo è un bettilo, quindi una sorta di meniera di epoca nuragica che era posizionato in questo scavo perché oltre alle statue sono stati trovati anche dei manufatti. Tra questi appunto ci sono dei piccoli nuraghi, dopo ho messo delle fotografie per guardarli, per potervi rendere conto di cosa si tratta, e in più ci sono anche questi bettili. Qui vediamo le varie fasi di scavo, vedete, praticamente man mano che procedeva lo scavo si raccoglievano tutti i reperti, tutte le pietre che si trovavano, oltre ai materiali naturalmente, quando si fa uno scavo si raccoglie tutto, si griglia, insomma, viene fatta una catalogazione molto accurata di tutto ciò che si trova. Si elimina semplicemente la terra perché quella generalmente non contiene niente, quindi si arriva allo strato sterile e tutto ciò che c'è in superficie viene sistemato poi per essere numerato, catalogato nei registri di scavo. Qui vediamo le varie fasi, vedete, dello scavo. Queste sono immagini che provengono appunto dai testi che hanno scritto questi archeologi sullo scavo di Monteprama, e qui c'è la zona ormai ripulita. Pensate che sono stati portati alla luce 5.000, sono stati conservati pezzi che poi sono andati a essere assemblati e a formare le statue di Monteprama, 5.300 pezzi di pietre di vario tipo, quindi c'erano teste, piedi, braccia, mani e anche delle pietre che è stato difficilissimo poi rimettere al loro posto. È stato fatto un lavoro molto accurato nel centro di restauro di Lipunti. Andiamo ancora avanti, ecco, queste sono delle immagini che provengono proprio dallo scavo, vedete, nel momento in cui vengono trovati alcuni busti, alcune parti delle statue, che poi sono state ripulite e messe in attesa di questo restauro, perché il restauro aveva dei costi abbastanza alti, quindi fino a quando non è stata trovata la cifra che doveva garantire un'esecuzione accurata di questa ricostruzione, le statue sono state conservate giustamente nei depositi della soprintendenza. Solo le parti principali sono andate nei libri, sono state studiate, hanno fatto il giro dell'Europa in alcune mostre, e quindi diciamo che le statue di Monteprama erano abbastanza conosciute. Il problema è stato proprio riassemblarle. Ecco, questa è un'altra fotografia dello scavo, vedete il piano di calpestio attuale, poi lo scavo che è stato portato avanti, e man mano che si scavava venivano trovati tutti i reperti. Pensate che queste statue che prima erano messe in piedi sopra il viale funerario, naturalmente sono rovinate giù, quindi sono crollate, tra l'altro sono state distrutte intenzionalmente, cioè gli archeologi sono tutti d'accordo, non sono semplicemente delle statue che sono cadute nel momento dell'abbandono della necropoli. Queste sono statue che sono state scaraventate giù e sono state distrutte volontariamente. Quindi c'è stato un episodio probabilmente cruento, una guerra, per la quale diciamo, i nemici, le genti che gestivano l'amministrazione del territorio del Sinis, quindi di Monteprama, si sono accaniti su questa necropoli cercando di cancellare ciò che era la monumentalizzazione, quindi le statue di Monteprama, che sono evidentemente una manifestazione del potere di chi amministrava queste zone, sono state distrutte intenzionalmente proprio per mettere fine, per cancellare questa civiltà.
Fra queste foto, diciamo, una sequenza di immagini che mi ha incuriosito assai è stata quella di questa testa, vedete, che emerge piano piano dallo scavo, qui si nota la nuca con un orecchio, poi piano piano, vedete, gli archeologi vanno a ripulire tutto ciò che si trova intorno, fino a, diciamo, portare fuori dallo scavo la testa in tutta la sua interezza, quindi è una testa che si è conservata benissimo, vedete, si nota la fronte, il naso, le sopracciglia, gli occhi a doppi cerchi concentrici e leggermente accennata anche la bocca. Questa è una foto che ormai conosciamo tutti, fa parte appunto, diciamo, delle foto più caratteristiche di Monteframma, è quella che anche lì io avevo messo, insomma, nei suoi libri insieme a uno dei busti più rappresentativi. C'è da dire che nella necropoli, in queste tombe, che sono state naturalmente svuotate dagli scheletri e da ciò che era contenuto all'interno, sono stati trovati diversi frammenti del corredo funerario che accompagnava questi defunti. Quindi la cronologia di questi defunti, oltre alle analisi che sono state fatte sulle ossa, è stata possibile decifrarla in base proprio alle caratteristiche del corredo funerario. Sapete bene che diciamo, una cronologia si fa analizzando le sequenze stratigrafiche dei materiali, ossia i cocci che si trovano all'interno delle sepolture, vengono analizzati, vengono controllati, ogni vaso, ogni piccola ceramica, dovete sapere che cambia man mano che passa il tempo, ci sono delle mode, quindi gli archeologi sono molto bravi nel conoscere tutte queste ceramiche, quindi nel capire dalla composizione della terra alla lavorazione più o meno raffinata, accurata, dalle forme delle anse, del collo, dalle forme dei vasetti, riescono a capire in che periodo queste ceramiche sono state fatte. E nel caso di Monteframma siamo in perfetto stile geometrico, quindi siamo diciamo tra intorno all'VIII secolo avanti Cristo, quindi grosso modo tra gli 820 e 750 avanti Cristo. Vediamo dove è posizionato Monteframma. Allora, Monteframma si trova, come ho detto prima, nella penisola del Sinis, è un sito funerario, quindi è un cimitero che doveva comunque, visto che è stato arricchito con queste statue, un cimitero che doveva trovarsi in una via di transito, in una via di passaggio, dove chi passava da lì doveva vedere di cosa erano capaci questi sardi della prima età del ferro. E quindi cosa salta fuori? Che si trova lungo la strada che dal porto principale, il porto a nord del Golfo di Oristano, il Golfo di Oristano in quell'epoca aveva tre porti, uno a nord che era appunto Carros, uno al centro alla foce del Tirso, che è l'attuale Santa Giusta, che si chiamava Ottoche, e poi a sud c'era Neapolis, diciamo sopra gli stagni di Marcellino. Ebbene, il porto nord, quindi quello di Tarros, era probabilmente il porto principale, quello che ci ha lasciato più tracce archeologiche. Ecco, il porto di Tarros, diciamo, chi sbarcava nel porto poteva poi penetrare nella penisola del Sinis, che come notate da questa fotografia era abbondantemente sotto il controllo dei nuragici, ci sono tantissimi nuraghi qua in questa zona. E uno dei nuraghi più grandi si trova a San Veromilis, il nuraghe Suracchi. Possiamo anche intenderlo forse come centro amministrativo che controllava appunto la penisola del Sinis. Allora, proprio lungo la strada che aggira le peschiere, gli stagni e arriva a San Veromilis, proprio a metà strada fra Tarros e San Veromilis si trova proprio Monteprama. Monteprama che è proprio il sito che noi stiamo indagando oggi, quindi abbastanza vicino, diciamo, alla strada attuale, siamo nella zona di Cabras, per intenderci. Questa è la ricostruzione che è stata fatta nel libro del 2014 Giganti di Pietra, è una ricostruzione probabilmente veritiera di ciò che doveva essere il sito di Monteprema. Vedete, ci sono le nostre statue posizionate su dei basamenti
che sono, vedete, collocati sopra la lastra di chiusura delle sepolture, dei sepolcri. Quindi dovete immaginare un cimitero che inizialmente aveva delle tombe a fossa, per 1 o 2 secoli si è andato avanti con questo cimitero di tombe a pozzetto. Poi, in un dato momento, intorno all'800 a.C., grosso modo, non è una data esatta, potrebbe essere l'850, il 750, quindi siamo intorno all'VIII secolo a.C., la comunità locale decide di fare un'operazione straordinaria. Ehm, elevare con delle statue giganti a tutto tondo, pensate che sono le statue più antiche di tutto il Mediterraneo occidentale, precedono addirittura le statue greche che sono del 600 avanti Cristo, quindi queste sono delle statue a tutto tondo, quindi sono scolpite in tutti e quattro i lati, frontalmente, nei fianchi, posteriormente, ma si possono osservare, diciamo, facendo un giro a 360 gradi intorno alla statua, si possono osservare in vari modi. Loro però sono posizionate frontalmente all'osservatore, quindi chi percorre la stradina si trova le statue già leggermente sopraelevate perché sono sopra questo piedistallo e poi sono statue a grandezza naturale più l'elmo, quindi arrivano a 2 metri, 2 metri e 20 d'altezza, col basamento arrivano a superare anche i 2 metri e mezzo, quindi l'osservatore si trova leggermente sotto come punto di osservazione delle statue. Oltre a queste ci sono naturalmente, vedete, dei piccoli nuraghi, sono dei manufatti che compaiono proprio nel primo ferro e sono, adesso qui nella necropoli di Monteparama ce ne sono tanti, sono vari, ci sono dei monotorre, ci sono dei nuraghi con più torri, vedete nell'immagine dà proprio il senso, noi purtroppo i nuraghi della Sardegna sono stati trovati tutti senza la parte superiore, quindi non sappiamo questi terrazzi che tipo di forma potevano avere, ma se ci rifacciamo alla statuaria in pietra, sappiamo appunto che nel primo ferro, quando i nuragici abbandonano i nuraghi e iniziano a costruire delle grandi sale per le assemblee, ce ne sono un po' dappertutto in Sardegna, si chiamano cappane delle riunioni, all'interno di queste cappane delle riunioni, proprio al centro, posizionano un piccolo nurago, evidentemente era il totem della loro comunità, cioè loro si riconoscevano come i costruttori di nuraghi, solo che anziché impiegare tempo ed energie per costruire ancora queste torri, le fanno in miniatura e le mettono all'interno del loro luogo delle assemblee, un po' come l'ombrello protettivo delle loro decisioni. Vediamo quindi più approfonditamente questi personaggi che sono stati portati alla luce, come sono stati, che personaggi interpretano. Allora, sono delle figure che possiamo assimilare a dei guerrieri, anche perché nella bronzistica troviamo dei personaggi simili. Noi sappiamo che nei bronzetti, l'abbiamo visto nelle lezioni precedenti, ci sono gli arcieri, gli spadaccini, ci sono insomma diverse tipologie di personaggi che si presentano come forse una casta di persone che andavano a combattere o comunque che avevano dei guerrieri all'interno della propria rappresentanza, quindi famiglie che si dedicavano appunto al ruolo di guerrieri. Ecco, vanno a essere rappresentati con le loro armi tipiche, quindi quando vediamo degli arcieri magari è l'arciere la figura predominante di quella casta, oppure lo spadaccino, oppure altri come andremo a vedere. Sono 4 le tipologie. Ne conoscevamo 3 che sono saltate fuori diciamo dagli scavi degli anni 70 e poi un'ultima che è questa che vedete proprio qui al centro che diciamo che è stata trovata negli scavi Zucca del 2014. Quando questi 5.300 pezzi sono stati portati alla luce, sono stati naturalmente catalogati in base alla tipologia, quindi venivano divisi in teste, mani, piedi, pezzetti di nuraghe, busti, e poi diciamo, nel 2006, quando sono arrivati i finanziamenti per
per aprire il centro di restauro di Lippunti, che si trova nella zona di nord di Sassari. Questo grande corpus di pezzi, questo grande mosaico scomposto, è stato portato al centro di restauro di Lippunti e piano piano è stato riassemblato dagli specialisti fino a formare le statue che adesso possiamo vedere divise fra il museo di Cabras e il museo di Cagliari. Ecco, qui vediamo uno dei busti più, diciamo, caratteristici eh, delle statue di Monteprano. Si nota chiaramente che è diviso in due pezzi, adesso lo rivedremo assemblato. Ricordatevi questo taglio che c'è nel busto, ecco, e lo rivediamo qua, vedete? È questa statua che è stata collocata in questa struttura studiata appositamente dagli specialisti per portare su le statue senza intaccarne diciamo, il materiale, perché le statue sono pesantissime, quindi chiaramente in qualche modo bisognava tenerle su per la fruizione pubblica e anche per avere diciamo, un'idea del personaggio insomma, che si stava andando a riassemblare. E qui notiamo appunto il busto che abbiamo visto prima, riassemblato con questo taglio diciamo, nel torace, che ci fa vedere appunto il lavoro di restauro che è stato fatto dai ragazzi di Lippunti. Si nota anche fra le varie statue che sono state riassemblate che il punto più debole di questi personaggi erano le caviglie. Diciamo che la caviglia è un punto molto sottile e quindi essendo pesantissime, pensate che sono state realizzate da un blocco unico con la tecnica a levare, quindi eliminando tutto il materiale in eccesso, la figura della statua, del personaggio, era all'interno del blocco. Quindi si partiva dall'alto, si scolpiva, dopo lo vedremo nel dettaglio, si scolpivano tutte le varie parti fino ad arrivare nella parte più bassa e nella parte più bassa c'erano appunto le caviglie che erano il punto debole, quindi le prime rotture che si sono avute quando sono state spinte giù le statue è stato proprio nelle caviglie e ci sono alcune, vedete, alcune piattaforme che hanno ancora i piedi attaccati. Guardate questa immagine in alto a destra, queste sono immagini, sono foto che ho fatto all'interno del centro di restauro una decina d'anni fa, intorno al 2010, vedete, si notano chiaramente i piedi ancora posizionati sopra le lastre, quindi la lastra che reggeva tutta la statua faceva parte del blocco che fu utilizzato per scolpire questi personaggi. Quindi i piedi non appoggiano su una lastra che è stata aggiunta, la lastra fa parte del personaggio. Ecco, questa è una delle stanze del museo, scusate, non è un museo, del centro di restauro di Lippunti e si notano chiaramente questi banconi sopra i quali venivano posizionati i pezzi man mano che venivano riconosciuti. Immaginate il lavoro che c'è dietro. Prima di ricostruire le statue devono essere divisi in gruppi i vari pezzi. Quindi quando venivano riconosciute le teste si faceva un bancone con tutte le teste, poi un bancone con tutti i piedi, un bancone con tutte le mani, con i busti, eccetera, eccetera. E poi piano piano si andavano a prendere i pezzi che potevano combaciare e via via si sono ricostruite queste statue. Queste statue naturalmente una volta assemblate è stato facile capire che si trattava di personaggi che si conoscevano già perché i bronzetti sono ben conosciuti. Vi ricordo che la bronzistica sarda, i celebri bronzetti nuragici sono sostanzialmente contemporanei delle statue di Monteprano, cioè la società nuragica che era una società aniconica, quindi priva di simboli, o perlomeno non andava a mettere i simboli come abbiamo già visto per il Neolitico nelle Domus de Joanas con le protomi di toro, oppure nell'età del rame con le tombe dipinte. Sapete bene che abbiamo anche i menhir figurati, quindi i menhir antropomorfi con i simboli in rilievo, quelli del Museo di Lacco. Ebbene, durante il periodo nuragico, quindi nell'età del bronzo, questi simboli non ci sono più.
la società nuragica è priva di simboli, ma i simboli ritornano prepotentemente nel primo ferro perché nei bronzetti e anche nelle ceramiche e nelle statue di Monteprama, quindi statue in pietra, troviamo tantissimi di questi simboli. Si ritorna a una società facilmente decifrabile proprio attraverso questi simboli che ci hanno lasciato. E quindi andando a esaminare le statue di Monteprama ne troviamo tanti, vedete le trecce, vedete i disegni, ecco questa polsiera, vedete che si trova nel braccio che tiene su con questo scudo sopra la testa, si nota questo motivo a spiga di grano, o noi lo chiamiamo chevron, che secondo alcuni studiosi è proprio la spiga del grano, quindi un simbolo legato all'agricoltura, secondo altri invece è l'acqua che scorre, infatti è un simbolo che troviamo anche vicino a zone dove si trova l'acqua, penso ai Sterzili ad esempio. Andiamo ancora avanti. Ecco, questo è il centro di restauro di Lippunti. Inizialmente, prima che queste statue fossero divise fra Cagliari e Cabras, fu allestito una grande sala al centro di restauro di Lippunti e furono appunto sistemati lì anche per la fruizione pubblica. Si pensò addirittura di lasciarli lì per un certo periodo, poi invece furono prese altre decisioni. Qui si nota che queste statue nel loro corpus intero, cioè vedere davanti a voi decine di statue monumentali che sono allineate, è un colpo d'occhio notevole, quindi evidentemente il fatto di aver messo queste statue in una zona di passaggio doveva essere anche un motivo di orgoglio per queste comunità che decisero appunto di dedicarsi a queste sculture. Ecco, questa è una foto fatta appunto nel 2010 al centro di restauro di Lippunti, dove si notano tutti i vari personaggi, c'era anche un piccolo nuraghe, vedete, come quelli che ci sono nelle sale delle assemblee, e qui dove ci sono io, vedete, dentro una scatola c'è la celebre testa del guerriero di Monteprama con i suoi occhi concentrici, che fa bella mostra di sé prima di essere sistemata su un busto. Altre foto del centro di restauro, vi faccio subito vedere una caratteristica che mi colpì tantissimo quando andai a vedere queste statue, ed è il fatto che loro non solo riuscirono a lavorare in maniera a tutto tondo, diciamo, queste statue, noi eravamo abituati alle statue stele, dopo vedremo anche le statue precedenti, però nel caso di Monteprama, in questo arciere, vedete il braccio piegato a 90 gradi con una protezione dell'avambraccio e anche del polso, ebbene l'arco che viene tenuto è realizzato con un traforo, quindi riuscivano a traforare la pietra, quindi è un lavoro molto complicato, molto complicato. Diciamo che a quell'epoca, se dovessimo andare alla ricerca di statue, di sculture, di artistiche, di artigiani che riuscivano a fare questo genere di lavori, dobbiamo andare in Egitto, non ne troviamo da altre parti. Ecco, questa invece è una foto fatta al Museo di Cagliari, vedete attualmente l'esposizione del Museo di Cagliari è stata curata molto bene, perché hanno pensato giustamente di posizionare in corrispondenza di ogni statua il personaggio anche in bronzo, quindi un bronzetto arciere vicino alla statua dell'arciere, in modo che anche l'osservatore, il visitatore del museo possa avere un'idea precisa dei personaggi che sono rappresentati, perché abbiamo appunto questa possibilità, perché fra la bronzistica troviamo sia gli arcieri, sia gli spadaccini, sia vedremo dopo i pugilatori. I pugilatori sono questi personaggi, questa statua che vediamo qui al centro, la statua del pugilatore, sono caratterizzati dalla nudità, però hanno un perizoma chiuso nella parte posteriore da un gonnellino a V, che ci ricorda molto i personaggi, diciamo, di stile egizio, e lo scudo sopra la testa. Andiamo avanti. Ecco, questa è la classica immagine che ci dà un quadro complessivo di come erano fatte queste statue. Vedete,
Molte volte la testa non corrisponde, non è esattamente la testa di quella statua. Diciamo che al centro di restauro hanno fatto i miracoli, ma più di così non si poteva fare. Erano troppo frammentate queste statue, però sono riusciti a fare una composizione abbastanza buona. Ecco, nel pugilatore che troviamo a sinistra si nota nella parte posteriore, vedete la V del gonnellino, il gonnellino tipico egizio, che è dei guerrieri egizi, che finisce appunto con questo motivo. Vediamo le nostre teste con i cerchi concentrici, le braccia portate sopra la testa con queste lavorazioni in stile geometrico, come ho detto prima, chevron, quindi sono queste forme a spiga che ritroviamo anche per esempio nelle protezioni degli archi. Ne vedremo molte immagini, quindi man mano che andiamo avanti nella spiegazione riuscirò a farvi capire insomma che tipologia di personaggi sono. Allora, adesso mi avvalgo di un testo che ho studiato, scritto da Pierpaolo Secci, che è uno studioso che si occupa di architettura, ma si occupa anche di archeologia, e ha scritto un bellissimo testo sui guerrieri di Monteprama, sui giganti di Monteprama, e lui ha fatto una comparazione di tutta la statuaria che rappresentava guerrieri in Europa e nel vicino Oriente. Insomma, è arrivato alla statuaria di Monteprama attraverso lo studio di ciò che c'era anche in precedenza. E ha notato che un po' in tutta Europa si trovano questi menhir lavorati, perché qui siamo nella fase dove dall'età del rame siamo passati all'età del bronzo. Nell'età del bronzo compaiono questi personaggi armati, vedete? Qui siamo in Corsica, c'è questo menhir che presenta questa spada un pugnale e i tratti del volto, mentre vedete queste sono le statue stele della Lunigiana, quindi tra la Liguria e la Toscana. Vedete, anche qui sono personaggi armati, sono guerrieri, si nota chiaramente il pugnale, molto simile ai pugnali che abbiamo noi nei nostri menhir villaconi. Quindi questo personaggio guerriero, rappresentato in varie civiltà, piano piano si evolve e arriverà, vedremo, fino alle nostre statue di Monteprama. Qui siamo a statue di personaggi armati, quindi forse sovrani, forse guerrieri, questo non lo sappiamo, però qui siamo nel periodo contemporaneo alle nostre statue di Monteprama. Vi voglio far notare, vedete, nel suo libro lui ha scritto statue di Assur-Nasirpal II e Salmanassar III a Siria, IX secolo a.C. Tra l'altro conservata al British Museum, quindi sono statue abbastanza note, mentre quest'altra vedete trovata in Siria nel IX secolo a.C. Allora io vi voglio far ragionare su questo. Alcuni studiosi sostengono che in Sardegna non si fosse ancora sviluppata la capacità autoctona di realizzare arte. Io non sono assolutamente d'accordo con questo, anzi la bronzistica ne è un esempio, i personaggi in bronzo, le navicelle nuragiche e le statue di Monteprama, che sono antichissime, contemporanee a queste, ci mostrano una tecnica scultorea superiore a queste, perché questi diciamo, artisti non riuscivano a fare il vuoto. Vedete qua che le braccia sono sempre attaccate, cioè ricorrono a sotterfugi, sono statue frontali, non mostrano la tridimensionalità delle nostre statue di Monteprama. Anche qui vedete un personaggio dove sono stati costretti a posizionarlo scolpito in alto rilievo su una pietra, e anche il gomito qui non l'hanno inciso. Cioè questa non si tratta solo della volontà di non farlo. I sardi di epoca nuragica, quando hanno deciso di fare le statue di Monteprama, avevano già una capacità scultorea molto raffinata, e se proprio dobbiamo andare a capire su quali maestri si sono orientati, cioè perché qualcuno dovrebbe aver ispirato i sardi, piuttosto che andare a cercarli in Siria o insomma nelle zone del vicino Oriente dalle quali provengono queste statue, è molto più semplice e veritiero e scientifico avvicinarci alla statuaria egizia. Adesso vi faccio vedere perché. Ecco, qui a sinistra abbiamo il menhir villaconi, uno dei menhir villaconi, dove notate appunto un personaggio che ha il pugnale, quindi vedete
questa rappresentazione dei guerrieri che presentano armi, quindi divinità forse, non lo sappiamo. Però con la statuaria di Monteprama facciamo notevoli passi avanti, abbiamo dei personaggi veri e propri, cioè riusciamo a leggerli perfettamente. Ebbene, nell'opera di Pierpaolo Secci, lui ha visto la scultura dal punto di vista tecnico, quindi non solo ha studiato i personaggi guerrieri nelle varie civiltà, ma è andato a vedere le unità di misura degli scultori che hanno scolpito queste figure, perché voi dovete immaginare la difficoltà nel realizzare una di queste statue. Allora, queste statue dovevano essere anzitutto inizialmente disegnate, cioè pensate a un blocco di arenaria all'interno del quale poi si dovrà ricavare la statua. Ebbene, nei lati esterni va disegnata la forma del personaggio, perché lo scultore quando va a battere non deve sbagliare le proporzioni, quindi la statua è già programmata, c'è già un progetto di che cosa verrà fuori da quella pietra. E allora ci sono vari sistemi per la scultura, ma funziona così anche per la pittura. Quindi Pierpaolo Secci, che è uno storico dell'arte, quindi è la sua materia, lui ha studiato la quadrettatura per la realizzazione delle statue di Monteprama e ha scoperto, sapete le misure sono quali? Il pollice, il piede, il braccio, le misure sono queste, le misure antiche, poi noi siamo passati al nostro sistema, però quando leggete dei testi antichi le misure sono queste. Ebbene, lui ha scoperto che la quadrettatura fatta dagli scultori che realizzarono le statue di Monteprama aveva come unità di misura il cubito cotto. Allora, adesso andiamo a vedere la quadrettatura. Vedete, leggete qua sotto insieme a me. Allora, canone antico. Allora, l'ordito geometrico matematico quadrettato ha 18 quadretti. Modulo basato sul cubito corto, preliminare all'esecuzione dell'opera d'arte pittorica o scultorea. Quindi loro preparavano la quadrettatura e poi eseguivano il disegno. Nella quadrettatura a 18 moduli si sono accorti che le proporzioni sono perfette, quindi le statue di Monteprama rientrano perfettamente nelle misure che sono esattamente simmetriche. Il personaggio non doveva cadere, doveva essere preciso, doveva essere fatto a regola d'arte. Questa regola d'arte è fatta col cubito corto, vedete, col cubito a 18 moduli. E il cubito a 18 moduli è lo stesso che usavano gli egizi, non è quello dei siriani o dei greci, che è diverso, ha altre misure. Evidentemente c'è un collegamento fortissimo fra sardi ed egizi che è testimoniato proprio dalla tecnica scultorea che utilizzarono per fare le statue di Monteprama. Andiamo avanti. Allora, vediamo adesso i dettagli geometrici. Notiamo qua, vedete, quelle decorazioni di cui vi ho parlato prima. Questo è il braccio sinistro di un arciere, si nota il vuoto formato dall'arco e notate che ha l'avambraccio protetto da questa diciamo armatura, da questa protezione, forse una protezione in cuoio nella realtà, che è stata riportata calligraficamente dagli scultori, e poi abbiamo il motivo a chevron, vedete, che diciamo protegge il guanto, diciamo protegge la mano sinistra che tiene l'arco. Se lo vediamo dall'altra parte, vedete nella foto in basso, notiamo anche il pugno e si nota chiaramente addirittura la presenza delle dita e il pollice piegato a 90 gradi che chiude il pugno. E anche questa è una caratteristica molto interessante, perché questo pugno che ha presente il pollice piegato nei bronzetti non lo troviamo, eppure nella statuaria c'è. Evidentemente il maestro che introdusse l'arte scultorea in Sardegna utilizzava già questa tipologia di elemento, il pollice piegato a 90 gradi. Allora, vediamo invece nell'immagine di destra, ecco, si notano chiaramente questa pettorina elegantissima con queste diciamo, disegni che ci riportano sempre allo stile geometrico, e poi nel petto una pettorina esattamente tenuta con un pendaglio, come un pendaglio, quindi con una sorta di cintura, forse con delle fasce di pelle o di foglie,
Ebbene, questa pettorina è la stessa che troviamo nei dinosetti, quindi una protezione della parte centrale del corpo, forse una protezione, forse chissà, un segno di riconoscimento. Noi purtroppo sia nella statuaria sia nella bronzistica non abbiamo i colori, non abbiamo diciamo, questo genere di sfumature, a noi appaiono bianche, però chissà, forse le statue erano colorate, quindi magari in queste pettorine c'erano dei segni distintivi che ci facevano capire il rango di questi personaggi. E questa, che si trova al Museo di Cagliari, è la statua realizzata forse dal maestro, vedete qua. Allora, praticamente è la statua più elegante, rispetta perfettamente le proporzioni, poi vedete, è lavorata con molta cura. Si nota addirittura, oltre alla pettorina, vedete nell'immagine di sinistra la pettorina, che è caratterizzata da queste linee verticali, però al centro si nota una stola. Ecco, guardate nell'immagine ingrandita. Questa stola presenta nella parte, diciamo, finale un motivo a strisce a righe orizzontali con questo zigzag fra appunto le linee orizzontali e poi una frangia. Tenete conto che stiamo parlando di una lavorazione a rilievo, bassissimo rilievo. Quindi immaginate fare questa righettatura su queste pietre, non dovevano sbagliare niente. Questa è la mano di un maestro, di un vero artista che probabilmente aprì bottega in Sardegna, proprio forse nei pressi del cimitero di Monteprama, proprio per insegnare questa scuola di scultura, per insegnare ai sardi le tecniche. Queste statue non sono state realizzate tutte nello stesso tempo, hanno diciamo, un periodo di realizzazione di qualche decennio, quindi è possibile che si sia formata una scuola, una bottega, e poi piano piano gli artisti si formavano in questa scuola e si vedono chiaramente delle statue molto raffinate e altre statue che sono fatte in maniera grossolana, pur essendo delle sculture straordinarie, perché ripeto che sono le sculture tutto tondo più antiche di tutto il Mediterraneo occidentale. Se vogliamo andare a trovare dei personaggi che hanno diciamo, caratteristiche simili, ci dobbiamo spostare in Anatolia. Allora, vediamo qua, questa è la serie di Marash. Questa è del 750-730 a.C., dove si nota una stola molto simile a quella del guerriero di Monteprama che io vi ho messo qua. Naturalmente questa è una sovrapposizione che ho fatto per farvi vedere la stola. Ebbene, si nota chiaramente che il guerriero di Monteprama è eseguito in maniera molto più elegante, molto più sofisticata. Questa è la mano di un maestro. Semmai dobbiamo supporre che furono i maestri sardi che si formarono forse nella scuola egizia, che è l'unica che poteva insegnare qualcosa a questi livelli alle culture vicine. Ebbene, questa stola sicuramente non è stata eseguita, a parte che è successiva all'estate di Monteprama, non è sicuramente un personaggio che proviene da una scuola scultorea che può insegnare qualcosa a chi faceva già l'estate di Monteprama. Notate che questo è semplicemente un alto rilievo, tra l'altro sono ricorsi a dei sotterfugi per farli stare in piedi, perché qua se tolgono la pietra, cioè se realizzano i vuoti, qui crolla tutto. E tra l'altro l'immagine non è neanche a tutto tondo, è semplicemente un altissimo rilievo, pur sofisticato, pur bello, ma io mi sento di escludere totalmente che gli artisti di questa stele siano quelli che hanno una scuola superiore a quella sarda, tanto da insegnare ai sardi a realizzare le statue. Allora, alcuni di voi avranno notato che gli occhi delle statue di Monteprama presentano questa forma a doppio cerchio concentrico. Qui entriamo un po' nelle interpretazioni, qui faccio una leggera forzatura perché è una mia ipotesi, quindi nei miei libri non lo trovate scritto questo, però mi piace suggerire questa forma degli occhi concentrici, sicuramente avrà avuto un suo significato, deve in qualche modo essere legata alla simbologia. E allora ho notato che la stessa forma degli occhi ce l'hanno le civette.
La civetta, che è un uccello che è sempre legato al mondo dei defunti, il mondo quando si sogna una civetta è sempre legata, insomma, porta male, ci sono tante storie legate appunto a questi uccelli. Ebbene, sappiate che questi uccelli sono rappresentati in antichità e mostrano sempre questi occhi concentrici, cioè proprio il simbolo della civetta sono gli occhi concentrici. Ce l'abbiamo nella ceramica, ce l'abbiamo nelle monete, vedete, addirittura questa che è una statua, vedete, questa è Ishtar, la dea Alatta, che è protetta, vedete, da due civette che sono ai suoi lati. È l'uccello dei defunti, è l'uccello legato proprio al mondo funerario. Tenete conto che alcuni studiosi ritengono invece che gli occhi concentrici siano legati allo sciamanesimo, ossia rituali di illuminazione, quindi quelle persone che vedono lontano, quelle persone che vedono nel buio, quelle persone illuminate che devono darci dei suggerimenti, ecco, hanno gli occhi profondi, gli occhi molto larghi perché loro riescono a vedere più lontano di noi. Al centro del restauro di Lippunti, ritorniamo un pochettino alla statuaria, vedete, è stato fatto poi un laboratorio fruibile dalle scuole. Le scolaresche andavano a a Lippunti e giocavano con questi pezzi, con questi frammenti, c'era un'app sostanzialmente dove loro avevano questo mosaico e dovevano ricomporlo e questo è servito anche sia per diffondere ai nostri ragazzi diciamo, il piacere della conoscenza della scultura, il piacere della conoscenza della storia, perché naturalmente si avvicinavano lì e potevano vedere anche le statue dei giganti. È un peccato questo che non venga più fatto, quindi se c'è qualche insegnante che vuole avvalersi di questo per i propri studenti, sappia che è già pronta questa app, bisogna semplicemente installarla nei computer dei ragazzi, degli studenti. Qui sulla sinistra, vedete, c'è il cosiddetto pugilatore. Lo chiamo cosiddetto pugilatore perché in realtà non sappiamo questo che ruolo avesse, perché i pugili li conosciamo bene, sono quelli che hanno i guantoni, sono sempre in forma di combattimento e quindi sappiamo benissimo come erano rappresentati i pugilatori. Questi hanno uno scudo sulla testa e tra l'altro il guantone non è un semplice guantone che riveste la mano, ma ha anche una parte appuntita che sicuramente è il frammento residuo di un oggetto che si è rotto, forse un pugnale oppure un punzone, non lo sappiamo con esattezza perché non è mai stato trovato in perfette condizioni. Questo bronzetto è stato trovato a Dorgali ed è la copia esatta di quello che per noi sono i pugilatori. Vi ho parlato dello stile geometrico, bene, lo stile geometrico è questo, vedete, sono dei disegni, ecco, sul lato destro vedete delle ceramiche in stile geometrico, quindi le conosciamo bene, sono le anse e le forme di decorazione delle ceramiche nostre del primo ferro. Come notate vedete questa brocchetta piriforme che proviene dal pozzo di Sant'Anastasia di Sardara, oppure vediamo queste forme geometriche anche in questo manico di specchio e in questa elsa di pugnale che vedremo più tardi perché nella parte superiore, vedete, c'è questo personaggio che somiglia molto ai nostri pugilatori, però lo vedremo dopo anche questo. Naturalmente le nostre statue sono state scannerizzate, sono state studiate, sono state lavorate nei laboratori virtuali per essere portate in tutto il mondo e quindi anche chi non può vedere le statue in presenza può avvalersi di tecnologie abbastanza sofisticate per fare una visita virtuale attraverso le statue. Ecco, qui abbiamo un'altra immagine del bronzetto pugilatore. I modelli di nuraghe. Allora, i modelli di nuraghe sono, diciamo, delle piccole forme di nuraghi che ricordano la forma del nuraghe quando era ancora in piedi. Quindi qui possiamo vederle insieme a due restauratrici del centro di Lippunti che hanno riposizionato sopra, vedete, la forma perfetta.
Qui addirittura abbiamo dei nuraghi, oltre al monotorre, abbiamo dei nuraghi con 4 torri, quindi un quadrilobato con la torre centrale che ci mostra appunto come erano realizzati i nuraghi quando erano ancora in piedi. Io devo andare un po' velocemente perché mi sono un po' trattenuto. Ecco, questi piccoli nuraghi che noi notiamo, vedete, nelle ricostruzioni che sono state fatte diciamo, dagli studiosi, eccole qua, le trovate naturalmente nei vari musei. Questo è il museo di Cagliari dove si vede questo personaggio che sta scalando il nuraghe, mentre qui vedete sono riuscito a trovare l'immagine di questa Elsa che presenta questo personaggio che sembra un pugilatore, che troviamo anche in un reperto, in un manufatto, vedete, in pietra, che proviene da Sasperate, dove c'è proprio la stessa o identica forma. Quindi un personaggio si nota la testa, il busto e le braccia che vanno sopra la testa. Ecco, mi dovrei fermare qui, quindi preferisco non andare avanti perché si è fatto tardi. E notate chiaramente siamo al nuraghe Palmavera di Alghero, dove c'è appunto un edificio per le assemblee, proprio vicino nei pressi del nuraghe, dove al centro è stato posizionato questo basamento sul quale è stato inserito il nostro nuraghe in miniatura, e qui si notano chiaramente i mensoloni, la forma del terrazzo, che in realtà noi non abbiamo trovato nei nostri nuraghi. In più, in questa capanna c'è anche un trono. Ecco, io questo trono in pietra l'ho confrontato con diciamo, la sedia sulla quale sono sedute le nostre dee madri o le nostre madri col bambino in braccio. Vedete, è una sorta di scanno, una sedia esattamente con questa forma. E quindi ho detto, ma se questo è un trono, allora questi personaggi sono seduti in trono, e in trono siedono le divinità oppure il re e le regine. Ebbene, quindi abbiamo in Sardegna 4 rappresentazioni di personaggi probabilmente divinizzati che siedono appunto in trono. Ecco, qui abbiamo altre immagini, vado molto velocemente, vedete gli schinieri, abbiamo il pugno che vi ho fatto vedere prima, uno scarabeo che somiglia, è stato trovato nella tomba 25, uno scarabeo che è di fattura egizia, quindi uno scarabeo probabilmente proveniente dal vicino Oriente, forse dalla città di Tiro. E qui altre immagini che fanno vedere appunto il confronto fra i bronzetti e le statue di Monteprama con archi, scudi e altri personaggi. Nel 2014 è stato condotto uno scavo col georadar che ha portato alla luce nuovi personaggi. Vado avanti per farveli vedere. Vedete questo personaggio col pugno abbassato, quindi sostanzialmente un pugilatore in pietra, e questo pugilatore in pietra è stato trovato in perfette condizioni. Sono 2 statue, vedete, una addirittura era ancora con la testa attaccata al busto. Questo è stato portato naturalmente al museo di Cabras, lo vedete qua in piedi, in posizione perfetta, è stato pulito ed è stato confrontato con un bronzetto trovato in una tomba etrusca, vedete, a Cavalupo di Vulci, quindi un bronzetto che presenta grosso modo le stesse caratteristiche. Vi dico subito che io non sono d'accordo con questa similitudine per diversi motivi. Il cappello, il tipo di manuffatto che sembra più una stuoia che non uno scudo, e poi questo personaggio insomma ha questo vasettino qua attaccato al polso che non è certo il guantone che può indossare il pugile, insomma ha diverse caratteristiche che mi fanno pensare che in realtà non si tratti di un bronzetto che somiglia a quello del pugilatore. Tra l'altro è stata trovata in una tomba dove c'erano personaggi femminili inceneriti, quindi un'urna funeraria, e quindi secondo me non fa parte di questa tipologia. Bene, io ho sforato di un paio di minuti, vi ringrazio per aver partecipato a questa lezione, vi do appuntamento naturalmente alle prossime lezioni, verrete avvisati dall'università oppure dai post che mettiamo in diretta. Vi mando un caro saluto e vi ringrazio per essere stati presenti.